Ok, buonasera a tutti, benvenuti a questo nostro incontro di mercoledì, oggi 26 marzo 2023, mettiti qua, 23, di 26 marzo 2025, mi disturba proprio, 2025, sono le 20:43. Siamo qui riuniti per iniziare questo nostro studio della settimana. È un studio che ci dà tanta forza, ci dà proprio la consapevolezza di quello che stavo appena dicendo per affrontare tutte le difficoltà. E sappiamo che tutto il supporto che possiamo immaginare noi abbiamo. E quando non sappiamo proprio cosa fare, chiudiamo tutto, andiamo a sistemare le armadie. Quello che faccio io. Giuro, quando non ce la faccio proprio, io chiudo tutto e dico adesso basta, vado a sistemare l'armadio, metto tutto giù, inizio a organizzare, mi metto in pace, serena e tranquilla, perché non riusciremo a determinati momenti a risolvere tutto. Quindi ci arrendiamo, anche quelli va bene, ci arrendiamo in quei momenti, senza lasciarsi trascinare dai pensieri, sopravpensieri, dell'ansia, della tensione. No, perché nulla di questo vale la pena. Fermiamo tutto e chiudiamo. Basta, adesso un attimo, ok? È un consiglio che vi do, che fate questo quando vi sentite proprio che state entrando num tunnel, num buco che dopo per uscire è molto più difficile. Dal Vangelo secondo lo Spiritismo, preghiera per le riunioni, preghiera all'inizio della riunione. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vi dignate di venire a istruirci. Rendeteci docili ai vostri consigli, allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterti i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessario. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremo se venissero con intenzioni malevoli. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Semi di Luce, Santo Agostino, e anche le nostre guide spirituali di assisterci, di vegliare su di noi. Così sia. Così sia. Così sia. Andiamo. Ciao Guido, ciao Giancarlo, benvenuti. Ciao Rosi. Ciao, buonasera. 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 Ciao a tutti. Ciao. Avevo visto Stefi, Henry, Laura avevo visto, Lina e Marisa anche, Cris anche, Marco. Ok, noi adesso, Paolina, andiamo
a pescare il libro degli spiriti con Kardecpedia. Ok. Siamo nel libro degli spiriti. Amici, siamo arrivati alla fine del libro degli spiriti. Siamo nella conclusione finale, nell'item 6. Numero 9, proprio l'ultimo degli ultimi. Ultimo. Sì, sì, la chiusura di Sant'Agostino. Vedi, chiudiamo proprio con Sant'Agostino Esatto. che orienta questo nostro studio. Ho scoperto molto tempo dopo che quando preparavo gli studi era lui che era sempre lì a intuirmi come trovare gli studi. Come trovare tutto che avevo bisogno per gli studi. E Santa Monica, come voi sapete, la madre di Sant'Agostino, era chi ci aiutava a soccorrere tutte le madri in difficoltà con relazione ai figli. Lei è sempre stata presente in questa casa e dovunque andavo c'era sempre qualcuno che diceva che c'era questa signora vicino e gli dicevano anche che aveva un figlio, che aveva la madre e il figlio insieme, che era Santa Monica e Sant'Agostino. Oggi a Cremona, facendo un giro in città, mentre Mario era questo cliente, ho visto che c'era la chiesa di Sant'Agostino. Sono andata lì a vedere, è una chiesa immensa. E non è che mi piace tanto, ma comunque sono andata in rispetto a lui a ringraziare ciò che fa per noi. Ok, amici, ci siamo. 9, item 9 della conclusione del libro degli spiriti. Chi vuole leggere, per favore? Lasciami vedere qui. Marica, mi leggi, per favore? Lo sapevo. Per Che un mi attimo chiamavi, lo passano da sapevo. Stefi di leggere, per un attimo passano andata alle Stefa Paolini. Ok, allora, gli avversari dello spiritismo non hanno mancato di usare come arma contro di esso alcune divergenze di opinione su certi punti della dottrina. Non c'è da stupirsi che al sorgere di una scienza, quando le osservazioni sono ancora incomplete e quando ognuno la considera dal suo punto di vista, abbiano potuto prodursi dei sistemi contraddittori. Ma a seguito di studi più approfonditi, già 3/4 di questi sistemi sono oggi caduti, a cominciare da quelli che attribuivano tutte le comunicazioni allo spirito del male, come se fosse stato impossibile a Dio inviare agli uomini degli spiriti buoni, dottrina assurda perché smentita dai fatti, empia perché è la negazione della potenza e della bontà del creatore. Gli spiriti ci hanno sempre detto di non turbarci per queste divergenze e che l'unità sarebbe stata fatta. Ora l'unità è già stata fatta per la maggior parte dei punti e le divergenze tendono ogni giorno a risolversi. Alla domanda, in attesa che l'unità si faccia, su che cosa l'uomo imparziale e disinteressato può basarsi per esprimere un giudizio? Ecco la risposta. Grazie, La luce. Marica. Grazie. Mi fermo solo un attimo perché sopra. Cosa possiamo dire di questo paragrafo? Come possiamo intendere questo paragrafo? Prima di leggere la risposta. Beh, che sicuramente se noi o quelli che ci sono stati prima di noi
erano sintonizzati con delle energie e con degli spiriti che erano, diciamo, non buoni, chiaramente erano scettici, chiaramente non approvavano determinate cose, criticavano determinate altre, quindi impedivano a questa dottrina di espandersi. Questo è dovuto al fatto che queste persone non avevano una preparazione, cioè erano persone molto ignoranti. Infatti, se noi guardiamo, diciamo che nel passato, stiamo parlando di millenni prima, almeno 2000 anni fa, sarebbe impossibile, diciamo, cercare di istruire determinate persone con certi insegnamenti, perché non sarebbero proprio in grado di comprenderli. Cioè sarebbero ancora, diciamo, non dico all'età della pietra, ma un po' più in là, rozzi comunque, cioè persone proprio terra terra. E quindi chiaramente tutti questi impedimenti ci sono stati perché le persone hanno avuto un'evoluzione molto, molto faticosa e lenta, e quindi impedivano questa cosa, erano un impedimento. Però piano piano, con l'apertura delle persone, con l'evoluzione delle persone, ecco, questi insegnamenti hanno cominciato a poter penetrare all'interno, ecco, della società, nelle persone, nelle menti anche più chiuse, perché poi questo è il problema, no? Quando la mente è chiusa è difficile, è come quel detto zen, no? Che quando riempi troppo la tazza è piena, non ci può stare niente altro, quindi giustamente è così, purtroppo. Ok, grazie. Prego. Grazie Marica. Ma come possiamo vedere questa visione che hanno appena detto qua più realisticamente? In che senso noi siamo riusciti, per esempio, mettiamo 1800, 1700, 1800, quando è iniziato gli spiriti, le persone a prendersi, come si dice, conoscenza di che esisteva un spirito, qual era il primo approccio? A partire di che momento hanno iniziato a vivere questo incubo dello spirito? Perché? Perché noi conosciamo solo la comunicazione propriamente detta con spiriti di luce, con spiriti come Sant'Agostino, come San Luigi, con Santa Barbara, e spiriti come questi conosciamo solo poco tempo fa, da 1800, diciamo così, perché prima erano solo spiriti, persone che erano indemoniate, persone che avevano, lo spirito si manifestava di più in una forma molto rude, molto spaventosa per tanti. Per questo, quando è iniziato a parlare di spiritismo, tante persone già avevano creato in sé come si dice, il blocco di chi gli spiriti non Questa vogliono visione, neanche sapere perché sono solo spiriti del male. certo. Ah, sì. La sorella di Dottor Bezerra, la sorella di Divaldo, la sorella di Chico, ossia erano sempre persone con stato di presenza di spirito molto che li facevano succubi e erano tidos come demoni, no? Questi spiriti. Per Sì. questo, quando il spiritismo è iniziato, già aveva tanto non voglio sapere per conta di questo, perché non sono sempre, gli spiriti non sono sempre arrivati, quelli che vengono solo a portarti dei messaggi, quelli abbiamo passato a convivere molto dopo. C'erano molti pregiudizi, è per questo che c'era questo problema. Sì, c'era pregiudizio perché gli spiriti quando arrivavano da maltrattare, arrivavano per soccombere le persone e questi erano quelli che conoscevamo. Certo. Pregiudizi, ma anche tanta paura.
Sì, È sì. solo oggi che se ne può parlare in una maniera più serena. Una volta le persone si terrorizzavano di fronte a persone che parlavano di spiritualità, anche se positiva, perché vivevano molto di più nell'ombra e fare gesti di cattiveria era molto più semplice, era quasi più la normalità. Se tu spargevi il bene eri una strega, tra virgolette. Sì, sì. Quindi ritengo che molto di quello che si fa oggi è affrontare la paura di credere in qualche cosa che non la puoi vedere con gli occhi, ma proprio con l'anima, che puoi viverla con l'anima. Sì, sì, davvero, oggi è così. Grazie Laura. Manina, Prego. ehi? Eccomi qua. Eh, Ragionavo su una cosa. Certo, Caterina, effettivamente tutto questo volano che si era creato intorno della credenza che comunque la manifestazione degli spiriti fosse prettamente quella di spiriti un po' retrati, spiriti induriti, spiriti che comunque ossessionavano le persone, dava un certo peso, un certo rallentamento a tutto. Però riflettevo anche che tutte queste sorte di controversie, questi detrattori che c'erano eh, contro lo spiritismo in ogni forma, in ogni dimensione, in un certo senso avevano la sua dimensione di esistere e sono serviti. Perché questo? Perché ogni volta che veniva comunque abbattuta oppure confutata completamente dal punto di vista razionale, dal punto di vista concreto, un'avversità verso questo spiritismo, lo spiritismo prendeva una forma più concreta, prendeva più forza ancora. Se ci ricordiamo quando bruciavano i libri, ha fatto il volano opposto, ha fatto sì che risuonasse quest'eco in tutto il mondo. Ho detto, oddio, cos'è che stanno bruciando? Sarà qualcosa di importante, meglio che andiamo a vedere. E, e riguardo proprio tutti questi detrattori qua, che comunque hanno portato la loro opposizione, alla fine è servito tantissimo perché lo spiritismo, dicevo, si è rafforzato. Per esempio, faccio un riferimento, nel libro Che cos'è lo spiritismo, se qualcuno l'ha già letto, ci sono tantissime lettere di persone, la maggior parte oppositori allo spiritismo, mandate a Kardec, che deponevano le loro idee, i loro conflitti, le loro controversie, i loro lati veramente avversi allo spiritismo. E Kardec, con la sua integrità morale e ovviamente anche guidato dalla spiritualità, uno per uno li riusciva a tacciare perché dava veramente forza alle convinzioni e veramente quello che stava facendo la dottrina a tutta questa esplosione di questi spiriti di bene che venivano per eh, spegnere, per smorzare tutto il materialismo e per portare comunque luce, per portare un'onda di avanzamento a tutta l'umanità. E questo di nuovo è un altro libro carino che vi fa proprio capire quali sono tutte le cose che veramente ognuno pensa contro lo spiritismo. Ah, ma perché quello, perché l'altro ancora, alla fine qua troverete tantissime risposte proprio che chiariscono questo aspetto qua. Bravissimo, ben ricordato, Henry. Bravissimo, Eh, é da leggere. Sì, sì, È molto interessante, è molto bello e anche per noi che studiamo, no, la dottrina è interessante perché possiamo avere anche la certeza di quello che stiamo dicendo, di quello che stiamo studiando. Grazie, grazie mille. grazie. Paulina, ci sei? Certo che ci sono, sì, sì, ci sono. Perché io non vedo nei quadratini Ci sono, piccolini. ascolto. Grazie, grazie. Mi legge la domanda e la risposta, per favore? Sì. Alla domanda. Alla domanda, in attesa che l'unità si faccia, su che cosa l'uomo imparziale e disinteressato può basarsi per esprimere un giudizio? Ecco la risposta. La luce più pura non viene oscurata da nessuna nube. Il diamante senza macchia è quello che ha più valore. Giudicate dunque gli spiriti dalla purezza del loro insegnamento. Non dimenticate che fra gli spiriti ci sono quelli che non si sono ancora spogliati delle idee della vita terrena.
Sappiatele distinguere dal loro linguaggio, giudicate nel suo complesso quello che vi dicono, osservate se c'è coordinamento logico nelle idee, se niente ne dirveli l'ignoranza, l'orgoglio o il malanimo. In una parola, se il loro discorso è sempre improntato a un livello di saggezza che palesi la vera superiorità. Se il vostro mondo fosse inaccessibile all'errore, sarebbe perfetto, invece ne è ben lontano. Voi vi trovate ancora a imparare per distinguere l'errore dalla verità. A voi necessitano le lezioni dell'esperienza per esercitare il vostro giudizio e progredire. L'unità si farà laddove il bene non è mai stato mescolato al male. È là che gli uomini si raduneranno per forza di cose, perché giudicheranno che là sta la verità. Che importano d'altra parte alcune divergenze che consistono più nella forma che nella sostanza? Badate che i principi fondamentali sono ovunque gli stessi e devono riunirvi in un pensiero comune, l'amore di Dio e la pratica del bene. Qualunque sia dunque il modo di progredire che uno suppone e qualunque sia la condizione normale dell'esistenza futura, lo scopo finale è lo stesso, fare il bene, e non ci sono due modi per farlo. Grazie. Prego. Chiaro? Davvero non ci sono due modi per farlo, ce n'è sempre uno solo. Le scelte sono due, ma il bene sta da una parte sola, e fine lì. Tutto lì. Si riassume fare il bene fare il bene per male, e quindi non c'è una via di uscita se non quella del bene. E studiando sulla ossessione, no? Che è ultimamente è come si dice, è tanto presente nella vita di queste persone che si creano difficoltà dentro delle situazioni di afflizione della vita quotidiana, ossia il fatto di non riuscire a affrontare le difficoltà della propria vita, le difficoltà che, va bene, tante volte sono veramente difficili da convivere, da accettare, ma non abbiamo un'altra scelta. Le difficoltà esistono e devono essere superate. Io sono obbligata oggi a cercare meccanismi per non lasciarmi trascinare dalla ossessione. Perché vi dico questo? Perché il bene è l'unico modo di uscire da un quadro di ossessione. Il libro dei medium parlava justamente su o que está reassumido qua, che qui è riassunto proprio, fare il bene. Fare il bene sia a noi che agli altri è l'unico modo di uscire di questa situazione. Perché se io mi lascio trascinare da momenti di difficoltà, il primo pensiero che io già mi attacco a una difficoltà, io già non riesco a uscire, perché sono tanti lì che vogliono trascinarmi. Quindi il bene a me stessa, il bene che io cerco di fare a un altro, è il miglior rimedio per riuscire a uscire da questo quadro. E ci sono tante cose che possiamo fare. Ok? Cerchiamo questo meccanismo del bene per il bene, per riuscire a non lasciarsi trascinare da questo male. Paola? Sì, mentre parlavi mi è venuto in mente, mi sono ricordata che ieri sera sono stata a una preghiera in chiesa guidata da un padre gesuita, che era una meditazione sugli insegnamenti di Loyola.
Sant'Ignazio di Loyola. E allora il fulcro fondamentale della serata era: siate sale e siate luce, perché Gesù ha detto: voi siete il sale del mondo, voi siete la luce del mondo. E questa cosa che sembra una banalità, in realtà è proprio questo fare il bene, perché se noi siamo sale e con il sale conserviamo e diamo sapore alla nostra vita e a quella degli altri, e lo stesso per la luce. Se noi siamo luce, una fiammella può accendere milioni di luci senza spegnersi. Il concetto è fantasticamente lo stesso, di essere sale, essere luce per portare il bene. Quindi quando lui però ha detto siate luce, trovate qualcosa che sia la vostra luce, io subito ho detto: ma io ho lo spiritismo che è la mia luce, io sono mi sento brava stasera, ma perché non per vantarmi, ma perché proprio ero felice di avere questa cosa bella, no? Questa possibilità di avere una vita più facile, per modo di dire. Però insomma è stato bello, è stato molto bello. Bravissima, e avere questa consapevolezza dentro di sé e mantenere questa luce accesa, perché la spiritualità con questi studi ci regala una luce davvero, ci regala qualcosa da mettere dentro, a quale questa fiamma non possiamo lasciare spegnere. E se io lo so che questa fiamma esiste dentro di me, perché devo lasciarmi trascinare per la situazione di ciò che viene da fuori? Perché in realtà non è nessuno né nulla che è fuori che può togliere la nostra serenità. Siamo noi stessi che ci stiamo lasciando trascinare dalle situazioni da fuori. E lì dobbiamo stare attenti ogni secondo, perché l'esercício hoje è intensivão, è intensivo per noi mantenere questa fiamma accesa. Se qualcosa mi sta disturbando, mi sta togliendo la serenità, io devo chiudermi e dire: io non posso lasciare mia fiamma spegnere. Quindi cerco qualsiasi cosa da fare, da occuparmi, perché è lì che io riuscirò a continuare a accendere questa luce. E essere il sale, come hai detto tu, essere il sale della terra, come ha detto Gesù, voi sois o sal della terra, del mondo, no? Cosa vuole dire, come hai ben detto? Dobbiamo saporire l'alimento, dobbiamo assaporare, dare sapore alla vita. E se io non faccio questo con la mia vita, chi farà? Non posso dipendere sempre dalle altre per essere felice. Ah, io sono felice, sì. Non dobbiamo mettere la nostra felicità nella mano di altri e molto meno nella mano di nulla materiale. E quindi se io sto agendo così, io sono infelice, non riesco a trovare la felicità. Perché? Perché la felicità è quello che hai detto tu adesso, hai riassunto una felicità che è dentro di te. Il fatto di avere questa fede, di avere questa conoscenza. È lì che dobbiamo, ognuno di noi, arrivare. Perché se io metto la mia felicità nel tempo, se è bello, se è brutto, se piove, se fa sole, se ho soldi, se non ho soldi. Gente, tutto è possibile, desde che io mi entri in me stessa e continui a mantenere la mia luce accesa. Ok? È per questo che siamo qui, dopo tutte queste domande e risposte del Libro degli Spiriti. Lo so che neanche tutti hanno potuto accompagnare lo studio dall'inizio, ma comunque riprendete questo libro, ristudiatelo, leggete il Vangelo, perché questo è la nostra vita. Ok, adesso continuando. Stefi, leggi tu? Grazie. Sì, leggo. Se fra gli adepti dello spiritismo
alcuni sono di differente opinione su qualche punto della teoria, tutti sono concordi sui punti fondamentali. C'è dunque unità, eccetto da parte di quelli, in piccolissimo numero, che non ammettono ancora l'intervento degli spiriti nelle manifestazioni e le attribuiscono o a cause puramente fisiche, cosa contraria a questo assioma. Ogni effetto intelligente deve avere una causa intelligente, o al riflesso del nostro stesso pensiero, cosa smentita dai fatti. Gli altri punti sono solo secondari e non minano in niente le basi fondamentali. Pertanto, ci possono essere delle scuole che cercano di chiarire le parti ancora controverse della scienza, ma non 7 rivali fra di loro. Ci sarebbe antagonismo solo fra coloro che vogliono il bene e coloro che farebbero o vorrebbero il male. Ora, non c'è uno spiritista sincero e compenetrato dalle grandi masse memorali insegnate dagli spiriti che possa volere il male, né augurarsi il male del prossimo, qualunque sia la sua opinione. Se uno di essi è in errore, la luce presto o tardi si farà anche per lui, se la cerca in buona fede e senza essere prevenuto. In attesa, tutti hanno un legame comune che deve unirli in uno stesso pensiero. Tutti hanno la stessa meta. Poco importa dunque il cammino, purché questo cammino conduca a questa meta. Niente deve essere imposto in modo coercitivo materialmente o moralmente, e sarebbe nel falso chi gettasse l'anatema sull'altro, perché agirebbe palesemente sotto l'influenza dei cattivi spiriti. La ragione deve essere il supremo argomento e la moderazione assicurerà il trionfo della verità meglio delle diatribe, avvelenate dall'invidia e dalla gelosia. I buoni spiriti predicano solo l'unione e l'amore del prossimo, e mai un solo pensiero malevolo o contrario alla carità è potuto scaturire da una fonte pura. Per terminare, ascoltiamo a questo proposito i consigli dello spirito di Sant'Agostino. Per troppo tempo gli uomini si sono dilaniati fra loro e si sono scambiati anatemi in nome di un Dio di pace e di misericordia, e Dio si offese di un tale sacrilegio. Lo spiritismo è il legame che unirà un giorno tutti gli uomini, perché mostrerà loro dove si trova la verità e dove sta l'errore. Ma ci saranno ancora per molto tempo degli scribi e dei farisei che rinnegheranno ciò, come hanno rinnegato Cristo. Volete dunque sapere sotto l'influenza di quali spiriti si trovano le diverse sette che si dividono il mondo? Giudicatele dalle loro opere e dai loro principi. Mai i buoni spiriti sono stati gli istigatori del male, mai hanno legittimato l'assassinio o la violenza, mai hanno fomentato l'odio di parte o la sete di ricchezza e di onori o l'avidità dei beni della terra. Solo quelli che sono buoni, umani e benevoli con tutti sono i loro preferiti, e sono anche i preferiti da Gesù, perché essi seguono il cammino che è stato loro mostrato per arrivare a Lui. Sant'Agostino. Così sia. Così. Com'è? Diciamo che studiare questa dottrina ti rendi proprio conto di come possa accendere la luce in te, perché questa dottrina ti porta proprio a comprendere che siamo tutti uguali, che siamo tutti figli di un Dio, tutti con le stesse possibilità, ma tutti con il loro modo di essere. E però
sappiamo benissimo, e questa è la speranza che secondo me ti dà proprio la volontà, ti dà la spinta per poter seguire questa dottrina quando inizi a conoscerla, che tutti comunque arriveremo al bene, ognuno con i suoi tempi, ognuno con le sue modalità. Ma quello che secondo me la dottrina insegna, e quello che dice qua, è il rispetto del prossimo. Cioè ti insegna a non giudicare, ma se puoi fare il bene, fallo, a vedere nell'altra persona quello che sei stato anche tu, perché quello che ti dà fastidio è quello che sei stato tu. E ti dice non giudicare, aiuta, hai l'insegnamento della vita di Gesù, che ha aiutato tutti, non si è mai tolto da nessuna situazione, ha sempre cercato di portare solo il bene. E questo è una cosa, secondo me, di una bellezza e di una grandiosità che non possiamo non riconoscerlo. Tutti possono avere la loro filosofia, la loro idea, credere o non credere, ed è proprio questo il bello dello spiritismo, perché non ti condanna, ti dice tu credi in quello che vuoi, ma sei una persona per il bene, non fare del male al tuo prossimo, cerca di essere una persona che dà l'esempio con le parole, con i gesti che fa. E trovo che sia fantastica questa cosa, davvero, davvero bella. E un'altra cosa che mi viene anche da dire è che non condanna l'errore, cioè non addita, hai sbagliato, hai fatto questo, te lo fa riconoscere, perché comunque è una cosa che devi riconoscere te stessa, però ti dà la possibilità davvero di cambiare e di ripagare, tra virgolette, di cambiare strada e di rappezzare tutto quello che hai fatto. Secondo me questo è di una serenità, e di una tranquillità e ti aiuta davvero ad affrontare in modo molto più consapevole, molto più semplice, mi sento da dire, nonostante le difficoltà, tutti gli ostacoli della vita e tutto questo cammino che stiamo facendo sulla terra. Grazie Stefan. Prego. Grazie. Bravissima, è proprio così, o rispetto a ognuno. E hoje já immaginiamo, já sappiamo, já siamo consapevoli di questo, che dobbiamo avere questo rispetto. Come vi ricordate di Joana de Angeli con Divaldo nel primo libro? Non cercate di difendere la dottrina o di difendere, e molto meno di difendere noi gli spiriti. Vi ricordate di questo? Sì. Quando lei presenta il primo libro pronto, che la rosa si macchia in sangue sopra il libro, e lei dice: questo è il tuo futuro psicografico come medium. Non cercate di difendere la dottrina e molto meno di difendere a noi spiriti, perché tutti arriveranno. E è inutile che noi cerchiamo di convincere qualcuno, noi possiamo parlare, possiamo dire, niente, guarda, niente deve essere imposto in modo coercitivo, materialmente ou moralmente. E sarebbe nel falso che gettasse l'anatema sull'altro, perché anatema sull'altro, perché agirebbe palesemente sotto l'influenza di cattivi spiriti. Tutte le volte che noi entriamo in discussione per difendere una dottrina, per difendere un punto di vista a quale il rispetto in questo caso sarebbe molto meglio che discutere, noi diamo influenza al male spiriti, agli spiriti ancora dell'oscurità che vogliono discutere. E alla fine tutti e due hanno ragione,
Perché? Perché una persona ha ragione per difendere la sua religione, è perché è quello che crede in quel momento. E noi non abbiamo la religione, ma abbiamo la comprovazione di quello che gli spiriti vengono a dirti. Quindi lasciamo che ognuno maturi dentro della sua consapevolezza per arrivare allo stesso che arriverà dove siamo arrivati noi, no? Senza discutere. La ragione deve essere il supremo argomento e la moderazione assicurerà il trionfo della verità meglio della diatribe, avvelenati dalla invidia e dalla gelosia, perché alla fine subentra la invidia, la gelosia, l'odio, la rabbia, il volere difendere la propria posizione, e questo è bruttissimo. Quindi i buoni spiriti predicano solo la unione e l'amore del prossimo, e mai un solo pensiero malevolo contrario alla carità è potuto scaturire da una fonte pura. Ossia, tutto che vediamo attorno a noi, che dice tu non ci sposi con fulano perché è di un'altra religione, non posso frequentare la casa di un'altra persona di un'altra religione. Tutto ciò che dice devi uccidere, devi allontanarsi, non puoi tutto ciò che causa dissidenza non viene da Dio. Tutto che causa una discussione non viene da Dio. Quindi rispettiamo tutte le religioni del mondo, ma già abbiamo la consapevolezza per sapere quando siamo veramente guidati da un spirito di luce e quando siamo guidati da un spirito che vuole veramente metterci in difficoltà. Ok? Come dice qua, ci saranno ancora per muito tempo delle scribe e dei farisei che rinegheranno ciò, come hanno rinnegato Cristo. Noi vedremo ogni giorno di più davanti ai nostri occhi delle situazioni che in nome di Dio continueranno a fare del male, continueranno a agire per il male. E noi, senza giudicare, dobbiamo solo pregare perché loro riescano a avere la consapevolezza dell'amore di Dio, che l'amore non passa per la violenza. Volete dunque sapere sotto influenza di quali spiriti si trovano le diverse sette che si dividono il mondo? Giudicate della loro opera. Quindi è molto chiaro. Sant'Agostino è stato veramente felice in questa sua collocazione, in questo suo, come si dice, pensiero del momento, che dà a noi, da 1800, dà a noi oggi la consapevolezza di sapere cos'è il bene e cos'è il male. Ok? Grazie amici, grazie mille. Passiamo alla dissertazione medianica, che nulla altro è che la continuazione di Sulla via della luce e anche di questo insegnamento di Sant'Agostino. Dissertazione medianica su importanti questioni che preoccupano la umanità. Non sarebbe un momento, non potrebbe essere un momento più giusto per leggere questo libro. Importanti questioni che preoccupano la umanità. Francisco Cândido Xavier, sempre dettato dallo spirito di Emmanuel. Ok? Sempre grazie al nostro Giancarlo che ci ha fatto piacere di regalarci questa traduzione, che ho detto no, questo è un libro che dobbiamo studiare.
Abbiamo visto coloro che sono indeboliti nella lotta, la preghiera, l'ascendenza dell'Evangelo, la tradizione religiosa. Noi siamo nei missionari del Cristo che abbiamo già visto settimana scorsa, no Henry? Esatto. Volevi ancora commentare, avevi un po' di commenti ricchi da fare qua sopra, ci avevi detto. Esatto, Sì, ma sì. Vedi tu. vediamo. I missionari del Cristo. Forri abbiamo già visto o quanto ha contribuito in Cina, ha portato dei contributi. Aspetta che aumento. Riuscite a vedere? No, Sì. per aumentare un po'. Aumento ancora di più? Ok. Sì, così va Va Benissimo. bene. bene così? Grazie. Così è più semplice. Bon, settimana scorsa abbiamo visto Forri, che è questo cinese che ha ausiliato tantissimo la evoluzione della storia dentro della filosofia che ha portato a tutti noi del bene e del male, facendo un paragone del buio, del giorno, della notte, del caldo, freddo, per portare alla consapevolezza del bene e male. Il compilatore del Veda, no? Che noi sappiamo che è un libro meraviglioso anche di studio, Confucio, che ci ha portato degli insegnamenti molto importanti nella sua epoca, come un professore, un filosofo, e è riuscito a portarti anche degli insegnamenti riguardo alla legge di Cristo, alla legge di Dio in quel periodo, sendo intermediario della giustizia, no? Perché na época di Confúcio la giustizia era fatta in piazza pubblica, no? Ancora, che si giudicava le persone in tutti i sensi. Un passaggio molto bello e molto interessante di Confúcio è giustamente quando esigevano in quel periodo, anche lì in Cina, la morte di tutti i servi che erano legati all'imperatore. Quando il padrone moriva, o l'imperatore o il padrone, quando moriva, doveva uccidere tutti i suoi servi. Perché? Perché quelli servi li servirebbero e dovrebbero servire lui nell'altra vita, nell'aldilà, per vedere quanto in quel periodo tutti parlavano della vita dopo la morte, ma non avevano la minima idea di com'era veramente la vita dopo la morte. Loro accettavano la vita dopo la morte, ma non avevano idea. Abbiamo passato a vedere la vita dopo la morte come veramente è dopo Kardec. Prima di Kardec nessuno ci ha detto com'era la vita nell'aldilà. Facevano ognuno di loro la loro immaginazione, il loro modo di vedere, la loro cultura, quello che potrebbe essere la vita nell'aldilà, ma nessuno ci ha descritto la vita nell'aldilà come Kardec. Quindi Confucio, durante uno di questi momenti dove i servi dovevano essere uccisi, ha chiesto permesso perché di intervenire in quel giudizio prima che fossero tutti morti, perché c'era un ragazzo che è scappato e questo ragazzo ha trovato rifugio junto a Confúcio. E Confúcio lo ha preso e lo ha portato lì a questo imperatore e ha detto: ok, se voi dovete davvero uccidere tutti i servi che saranno portati con lo suo padrone, il primo a essere ucciso deve essere quello che ha
determinato la morte degli altri, perché o braço è la persona di fiducia do servo. E quelli che era la persona di fiducia del servo non moriva, era quelli che determinava la morte degli altri. E quindi Confúcio è riuscito a intervenire davanti a tutti e dire a quelli che infliggeva agli altri la morte che lui dovrebbe essere il primo a essere morto, già che doveva servire a suo padrone nella vita dell'aldilà. Dopo questa intervenienza, no, di Confúcio, cosa è accaduto? Quelli lì si è rifiutato a morire per il suo servo, per il suo padrone. E quando lui ha detto che noi aveva l'autorità abbastanza per dire io non mi lascio morire per andare con lui, ha dovuto sconfiggere questa legge dove tutti gli altri dovevano essere morti. Questo è un episodio per vedere quanto Confúcio, con il suo modo intelligente e guidato dalla spiritualità, è riuscito a intervenire nella legge. Hermete, la stessa cosa, Pitagora, Gautama, Gautama Siddhartha, noi sappiamo che lui è stato creato come un bambino con tutta la ricchezza che aveva la sua famiglia e che lui era dentro di questo palazzo, viveva dentro del palazzo, dentro della mura del palazzo. Il suo padre aveva detto a tutti i suoi servi che non lasciassero mai che lui uscisse di quella redoma che era il suo palazzo e la sua, come si dice, il suo villaggio. Un bello giorno lui, curioso di vedere cosa accadeva fuori della vita del suo villaggio, è scappato e si è visto davanti a tutto che accadeva di orrendo fuori di quella mura. Ossia, ha visto la povertà, ha visto delle anziane affami, ha visto delle signore buttate per terra di più età, ha visto bambini che erano maltrattati, ha visto tante di queste ingiustizie attorno a sé, che non è più tornato a palazzo. Ha deciso di vivere per quelle persone. Ha deciso di fare una vita dove lui aiuterebbe e vivrebbe e avrebbe vissuto per aiutare quella gente. Ossia, tutti questi personaggi in qualche modo hanno cambiato tanto la storia per arrivare dove stiamo noi oggi. I seguaci dei maestri dell'antichità furono tutti messaggeri di saggezza che, incarnando-se in ambienti diversi, portarono ao mundo a ideia di Dio e della legge morale a cui gli uomini si devono sottomettere per ottenere tutte le eccellenze dell'evoluzione spirituale. Ossia, noi sappiamo che noi abbiamo un percorso per arrivare a Dio e che la legge della sofferenza che noi viviamo oggi, la legge di causa e effetto e tutto ciò che passiamo oggi sono delle gradini che dobbiamo salire uno a uno per ottenere tutte le eccellenze dell'evoluzione spirituale. Perché se io non provo il dolore, se io non provo l'abbandono, se io non provo tante di queste, come si dice, avvenimento che farà con che io diventi più forte, io non riuscirò a pulire il mio spirito giustamente per evolvere, perché io posso evolvere quando io riesco a comprendere tutti i malesseri del mondo.
Ah, ma come posso capire tutti i malesseri del mondo? Quando io, di vita dopo vita, ho superato tutte le mie difficoltà, tutti i miei orgoglio, vanità, tutto ciò che è male in me e che io riesca a convivere con la difficoltà di un altro, accettando, sottomettendomi a quello che la vita oggi mette a me. Le difficoltà che io vivo oggi sono justamente il mezzo che io ho bisogno come strumento per evolvere. Tutti furono messaggero di colui che era il Verbo, fin dal principio, emissario della sua dottrina dell'amore, in affinità con le caratteristiche della civiltà e dei costumi di ciascun popolo. Ognuno di loro era portatore di un'espressione di amatevi gli uni agli altri, ossia Dio, nella sua saggezza, ha permesso che tutti i suoi emissari arrivassero dovunque c'era un essere umano, figlio suo, per insegnare e aiutare con che riuscissimo a oltrepassare e a comprendere queste amatevi gli uni agli altri, che alla fine è la legge che è stata sparsa da Confucio, da Forri, da Hermède, Pitagora, Gautama. Questi sono solo alcuni di questi emissari, ma noi sappiamo che ci sono anche gli emissari sconosciuti, emissari senza un nome famoso, emissari che sono venuti in mesi come Franciscano, come le Chiare, no? Santa Chiara, con tutto, dappertutto c'erano i suoi emissari. E cosa solo per finire questo, costretti a causa dell'oscurantismo dei tempi a rivestire i loro pensieri con i misteriosi veli dei simboli, come quelli conosciuti all'interno dei rigori iniziatici. I missionari di Cristo furono i preparatori dei suoi sentieri gloriosi, ossia tutti loro sono venuti per preparare la venuta di Gesù. Sono venuti prima già per prepararci per ricevere Gesù. Qualche dubbio su questo? Avete dormito? Dormite tutti? Olà. No. No, no. Dormite tutti? Guido già dormito? No. Ok. Questa è storia, quindi storia. La legge mosaica. Andiamo alla legge mosaica. Guido, per non dormire, mi leggi la legge mosaica? Così ci mantengo sveglio. Senz'altro, con piacere, carissimi. Allora, la legge mosaica fu la diretta anticipatrice del Vangelo di Gesù. Il protetto di Termutis, dopo aver beneficiato della cultura che l'Egitto poteva offrirgli, fu ispirato a raccogliere tutti gli elementi utili alla sua grandiosa missione, volgarizzando il monoteismo e stabilendo sotto l'ispirazione divina il Decalogo, le cui determinazioni sono fino ad oggi la costruzione fondante della religione, della giustizia e del diritto. Sebbene le antiche dottrine avessero già radicato la credenza in un unico Dio, essendo il politeismo solo una questione di simbologia, adatta a soddisfare la mentalità generale. Un po' difficile, eh? La legislazione di Mosè è piena di leggende e crudeltà compatibili con l'epoca, ma al netto di tutti i commenti fantasiosi su di lui, cioè su Mosè, la sua figura è in realtà quella di un uomo straordinario, rivestito dei più elevati poteri spirituali,
Egli fu il primo a rendere accessibili alle masse popolari gli insegnamenti che potevano essere raggiunti solo a prezzo di una lunga e dolorosa iniziazione con la sintesi luminosa di grandi verità. Ma mi sa che non ho capito tutto, cara Cati. Intanto chi è questo protetto Siamo di... in due, Guido, anch'io. No, mi è nuovo questo protetto di Termuti. Di chi si parla qua? È Il protetto di Mosè. Termutis. Termutis, cos'è la regione? è quella dei faraoni? La Trimurti? Qualcosa di... No, Esatto, Sì, no, perché non è quella esiste. orientale. Quella orientale dei buddisti, no? esatto. Chi è stato Mosè? Chi è stato Mosè? Noi sappiamo che è una figura importante nella Certo, codificazione da dottrina spirita, no? certo. Mosè è una delle fondamenta della dottrina spiritista, è il primo capitolo del libro Il Vangelo secondo lo Spiritismo, è Mosè. E è stato il primo medio, il psicografo non conosciuto dall'umanità con le tavole che ci ha portato dei comandamenti di Gesù, di Dio. Né? Bom, qual è il dubbio con relazione a questo? Vediamo. Non mi è Quanto è chiaro neanche, importante? non ho capito bene anche la differenza tra appunto politeismo e monoteismo. Parrebbe un'evoluzione il monoteismo dall'antico politeismo, se ho ben capito. Ossia, politeismo è la credenza in diversi Dei. dei. Sì. Sono diversi dei, perché l'Egitto cultuava diversi dei, anche i romani avevano diversi dei. Nell'antichità era molto normale avere diversi dei. So che Mosè è venuto con la missione di implantare, di creare, di fare con che le persone capissero che Dio è un solo. E lì si chiama monoteismo, Certo, sì. che è la credenza in un unico Dio. Non un unico Dio della Chiesa cattolica, Chiesa romana, Chiesa di qua, Chiesa di là, Chiesa di là, o diversi dei dentro della stessa Chiesa. No? Dobbiamo avere un unico Dio, che è il monoteismo. Mosè è una figura intrigante, un personaggio dell'Antico Testamento, le cui intenzioni alcuno hanno riassunto nei 10 comandamenti. La sua vita è diventata film, novela, cartone animato. In effetti, la storia di Mosè è affascinante, ricca di trama. Quanto è importante Mosè per la dottrina spiritica? Mosè ha qualcosa a che fare con lo spiritismo? Qual è il legame di Mosè con lo spiritismo? E se è così, è lo stesso Mosè dei nostri fratelli evangelici, cattolici? Mosè, nella visione della dottrina spiritica, è considerato la prima rivelazione contenuta nel capitolo primo del Vangelo secondo lo Spiritismo, in cui il titolo è Non sono venuto a abolire la legge. Ok? Quindi il significato di rivelare, sollevare il velo, manifestare, svelare. Questo fu una delle missioni di Mosè nella sua incarnazione. Un spirito di grande statura morale e enorme responsabilità nel preparare il terreno dei cuori terreni all'insegnamento del Maestro. Noi sappiamo che Mosè ha sopravvissuto a, come si dice, Mosè ha sopravvissuto quando in Egitto come si dice, faraone, no? L'imperatore dell'Egitto, adesso Faraone. Faraone. Il Faraone. faraone ha determinato cosa? Che dovrebbero uccidere tutti i bambini ebrei. Dovevano essere uccisi tutti i bambini ebrei.
così come voleva a Roma Neroni, che ha mandato uccidere tutti i bambini. Perché? Perché come gli ebrei erano schiavi, cosa accadeva? Nascevano tantissimo bambino e loro, con paura che questi bambini ebrei fossero in tanti, che riuscissero a prendere un loro potere, perché loro si procreavano in tantissimo, ha deciso di uccidere tutti i bambini giudei. In questi bambini c'era Mosè, che sua madre è riuscita a nasconderlo per 3 mesi. Dopodiché, come si dice, consiglio della sorella, ha dato l'idea di prendere Mosè, mettere in un cestino e mettere nel Nilo. E lo ha portato, l'ha messo nel fiume. Questo bambino è stato ritrovato dalla sorella di Faraone, che non riusciva a avere un figlio. E quindi ha preso Mosè come suo figlio. Ma se noi andiamo a vedere che il proposito di Dio è molto chiaro, in che senso? Che Dio ha preparato questo tutto in certo modo, si è approfittato di questo malsano mandato di questo faraone per salvare uno spirito come di Mosè, che è diventato cosa? O proprio faraó do Egito, o rei do Egito, ossia di un male, e aveva bisogno che Mosè andasse in Egitto, aveva bisogno che imparasse la cultura egiziana, aveva bisogno che Mosè convivesse con loro, per dentro di questa situazione riuscire a salvare gli ebrei, a quale ha portato via con sé, togliendo loro dal jugo della schiavitù dopo millenni, anni in Egitto. Ok? Questa è stata la storia e la missione di Mosè. E perché lui potesse guidare questo popolo uscendo, adesso alla Pasqua vediamo questo Esodo, perché Pascià, Pasqua, è liberazione, vuol dire passaggio dalla schiavitù fra poco noi entreremo in questo studio anche. Perché? Perché Mosè è riuscito a liberare gli ebrei do jugo dell'Egitto. Perché? Perché aveva questa missione di portare alla terra promessa. Come figlio di Abraão. Ok? E quindi la storia ci porta a avere questo fino a quando Mosè, chiedendo a Dio l'aiuto per poter educare e portare quel popolo così abituato solo a essere schiavi. Quando tu ti abitui a essere schiavo, cosa accade? Lo sai che da mangiare ce l'hai, che la tua libertà è cerceata, che tu fai solo una cosa, non usi il cervello, non usi il tuo cervello, perché sei solo comandato a fare quello lì. E quando ti vedi libero di quel jugo, tante volte non sai cosa fare. Erano come animali, non avevano una regola, non avevano disciplina. E Mosè ha dovuto creare la legge per disciplinare questo popolo. E è lì che quando lui ha questo incontro con Dio, con l'angelo, che lui va a chiedere aiuto a Dio in Monte Sinai, sale in Monte Sinai a chiedere l'aiuto, e quando scende con i 10 comandamenti, che sono la legge di Dio e la legge di Mosè. Sono 2 leggi diverse.
Tanto che dice qua, la legislazione di Mosè è piena di leggende e crudeltà compatibili con l'epoca, occhio per occhio, denti per denti, e tante altre cose che Mosè ha dovuto creare, non parlare con i morti, non fare culto agli altri dei come lui è sceso, ha trovato tutto il popolo che faceva il culto al bezerro d'oro nell'assenza di Mosè. Perché? Perché erano abituati a cultuare delle immagini e hanno costruito questo, hanno fuso tutto l'oro che avevano per la loro sopravvivenza e hanno costruito questo bezerro d'oro. Ok? Quindi la fondamentale importanza di Mosè per lo spiritismo è giustamente questa legge di Dio che ha portato a noi, perché noi studiamo oggi nel Vangelo i 10 comandamenti. C'era la manina? Sì, Cati, parlando di Mosè, volevo sapere cosa pensassi del fatto che tutte le antiche scritture, diciamo, Antico Testamento, prima di Gesù, ci raccontano di un Dio parziale, cioè è il Dio del popolo eletto, non è il Dio di tutti, non è il Dio dei faraoni, non è il Dio dei Filistei, anzi è il Dio nemico degli altri, amico degli ebrei e nemico degli altri. Quindi un Dio che in qualche modo si è preso una fetta degli uomini e non li ha presi tutti. Mi sembra, azzarderei, che fino a San Paolo questa visione del Dio ebreo, no? Del Dio di Israele, no? Ha retto, cioè per millenni il Dio è rimasto un Dio parziale, un Dio degli ebrei. Soltanto Paolo ha aperto a tutti. Mi confermi questo? E come mai Sì, è sì. così? Cioè, perché non è mai stato da sempre il Dio di tutti? Perché gli uomini hanno diviso Dio come dividono Dio ancora. Quanti dei esistono oggi, Guido? E cioè il Dio denaro, il Dio Nella potere. concezione dell'essere umano, il Dio dell'evangelico, il Dio della Chiesa cattolica, il Dio dei musulmani, il Dio continua ancora, come in passato, a dividere Dio. La storia ha solo una connotazione meno perversa che in passato, ma comunque esiste ancora, no? Quando noi diciamo che gli ebrei sono popolo eletto, è un popolo eletto da Dio, questo per dire, se io ho 3 figli e uno di questi figli è giustamente quello che mi dà più preoccupazione, mi fa più tribulare. Io sarò madre di qual figlio di più? Di quello. Quello che mi esige di più. Quando diciamo che gli ebrei sono popolo eletto da Dio, è perché quando la terra, quando loro sono venuti qua, loro erano quelli che hanno avuto da Dio tutto possibile di informazione e di formazione per guidare un popolo come noi, perché loro quando qui sono arrivati da Capella, comunque, loro già avevano un conoscimento di Dio molto più approfondito che noi, so che loro hanno usato male quel conoscimento, quella conoscenza. Tanto che dico e ripeto, chi è un popolo ancora oggi che non ha terra? Quindi sei disposta a dire che gli ebrei in qualche modo hanno strumentalizzato il loro Dio? Lo hanno sottoposto alle loro voglie terrene? Ma ancora oggi? Ancora oggi. Perché? Infatti, Perché loro non accettano che Gesù sia il Messia. è un peccato di superbia questa? Ah sì? È per questo che ancora oggi loro cercano e aspettano il Messia.
certo. È per questo che ancora oggi è l'unico popolo che da quando sono usciti dall'Egitto, dalla schiavitù, non hanno una terra. Stanno pagando le colpe. Non pagando, sono risultati del modo che si comportano. Infatti, ok, certo. Perché non è una punizione da Dio, è una causa e effetto da me stessa. È il karma degli ebrei, va bene? Sì, sì. Esatto, ma la divisione di Dio, Guido, esiste ancora oggi. Il mio fratello, che è evangelico, per lui Dio è ancora un Dio che punisce, un Dio che ci fa male, un Dio che ci assoita, un Dio... Per mio fratello, Dio per lui è ancora così. Perché? Perché lui è preso nell'Antico Testamento, è dimenticato che Gesù è venuto nel Nuovo Testamento. Io non sono venuto a abolire la legge, ma a farla compire con amore. È diverso, ma mio fratello continua nel Vecchio Testamento, nella legge, olho per olho, dente per dente, occhio per occhio, dente per dente. E questo è una cosa chiara. Un giorno riuscirà a capire che Dio non è quel Dio che punisce come pensa lui. Henry, Caterina, volevo proprio agganciarmi a questo discorso qua che hai detto tu facendo l'esempio di tuo fratello, che ancora oggi ci sono persone che pensano che il Dio sia punitivo. Quindi vediamo tutta questa lenta, graduale trasformazione della comprensione del Dio, dal politeismo al monodeismo, al monoteismo. Siamo ancora dentro, in un certo senso, in tutta questa comprensione del Dio. Questo è. Qui comunque Mosè vediamo benissimo come è stato un grande traghettatore, comunque una persona, tra l'altro aveva agganciato Caterina il discorso che comunque era la prima rivelazione dello spiritismo Mosè. Ricordiamoci che è stato un medium proprio, che è stato alla luce del sole di tutti, medium che ha ricevuto degli insegnamenti da un piano superiore, che sia stato il suo Dio, il suo mentore, però era già dentro in questa fascia qui. E gradualmente vediamo sempre tutta questa trasformazione molto lenta. Pensa che Mosè risale qualche migliaio di anni prima di Cristo e come ben detto Caterina, ancora adesso, 2000 anni dopo, ci sono persone che hanno l'idea che questo Dio sia ancora punitivo. Pertanto non stupiamoci di tutto quello che vediamo, quello che sentiamo, quello che succede anche nel mondo, perché ognuno, nonostante che siamo, tra virgolette, nel 2000, ognuno vive ancora nella sua esperienza, nella sua dimensione costruita dalle sue esperienze. Alcuni sono ancora alle scuole elementari, altri sono già nell'università, altri sono ancora nella scuola dell'infanzia in questo graduale percorso evolutivo. Tutto lì. Grazie Henry, grazie mille. Guido, chiudiamo la preghiera finale. D'accordo? Preghiera Grazie mille. alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Amen. Così sia.